Il punto granny è un tipo di punto che non passa mai di moda. Abbiamo visto negli ultimi tempi tantissimi progetti realizzati con questo tipo di punto, sia realizzato a pannello che a mattonelle. Se anche tu vuoi realizzare il punto granny, rimani in questo video perché vedremo passo per passo come fare. Ti ricordo invece che se vuoi realizzare una mattonella all'uncinetto, sotto in descrizione trovi il link al video, sia della mattonella a tinta unita, sia delle mattonelle con cambio colore. Come sempre puoi trovare anche in descrizione tutti i materiali che utilizzo nei video. Dobbiamo partire realizzando una serie di catenelle che siano multiple di 3 più 2. Io realizzerò ad esempio 15 catenelle, che è un numero multiplo di 3, e poi ne aggiungerò altre 2. Facciamo il cappio e le catenelle. Queste sono le mie 15 catenelle, multiplo di 3, e ne aggiungo altre 2. Ora dovremo saltare queste 2 catenelle che abbiamo realizzato e fare un punto basso nella terza catenella. Io preferisco lavorare sul dietro delle catenelle, in questa costina che si è creata, perché rimane un bordo più preciso. Quindi entriamo nella terza catenella e facciamo un punto basso. In questo modo andiamo a creare una specie di bordo prima di creare il nostro punto granny, perché dà più stabilità al lavoro. Entriamo nella prossima e facciamo un altro punto basso e continuiamo a punti bassi fino alla fine. Alla fine dovrò avere 15 punti bassi perché ho creato 15 catenelle multiplo di 3, perché le 2 catenelle che sono andata ad aggiungere alla fine sono diventate il mio primo punto basso. Concluso il primo giro di punti bassi, andiamo a lavorare il primo giro di punto granny, che inizia con 3 catenelle, giriamo e nello stesso punto in cui abbiamo creato le 3 catenelle andiamo a creare un punto alto. Successivamente dovremo saltare 2 punti ed entrare nel terzo punto creando il primo gruppo di 3 punti alti. Quindi saltiamo 1, 2, entriamo nel terzo e creiamo 3 punti alti nello stesso punto. Continuiamo saltando di nuovo 2 punti, entrando nel terzo e facendo 3 punti alti nello stesso punto. Andiamo avanti come prima, nel terzo punto, 3 punti alti nello stesso punto.
Alla fine del giro dovremo rimanere con 3 punti a disposizione. Ogni giro che facciamo a punto Granny deve iniziare e finire allo stesso modo. Noi abbiamo iniziato con 2 punti alti. Il primo punto erano 3 catenelle e il secondo punto un punto alto. Dobbiamo finire esattamente come abbiamo iniziato. Quindi dobbiamo creare 2 punti alti nel terzo punto disponibile, ovvero l'ultimo. Saltiamo il primo punto e il secondo punto, entriamo nel terzo e ultimo punto e creiamo 2 punti alti nello stesso punto. Finito il secondo giro, procediamo con il terzo, 3 catenelle, giriamo. Ora ci troviamo con 2 punti alti, uno spazio e il primo gruppo di punti alti. Abbiamo creato 3 catenelle che servono da punto alto e ora dobbiamo creare il primo gruppo di punti alti all'interno di questo spazio. Quindi 3 punti alti per creare il primo gruppo. Saltiamo questo gruppo, entriamo di nuovo nello spazio e creiamo il secondo gruppo di punti alti, quindi 3 punti alti in questo spazio. Di nuovo saltiamo qui, entriamo nello spazio, 3 punti alti. Di nuovo. Ultimo gruppo di punti alti. Dobbiamo concludere questo giro esattamente come lo abbiamo iniziato. Abbiamo iniziato con 3 catenelle che simulano un punto alto e quindi dobbiamo concludere con un punto alto. Possiamo decidere se creare il punto alto saltando il primo punto, entrando nel secondo, in questo modo, oppure possiamo creare il punto alto in mezzo ai 2 punti della riga precedente, in questo spazio, che è anche più semplice. Continuiamo con il prossimo giro, di nuovo 3 catenelle e questa volta ci troviamo con un primo punto alto, uno spazio e un gruppo di punti. Questa volta dobbiamo procedere in modo molto simile al secondo giro che abbiamo creato. Abbiamo fatto 3 catenelle che simulano il punto alto, esattamente come in questo giro, e in questo spazio dobbiamo fare un punto alto. Come puoi vedere, questo giro è molto simile al secondo che abbiamo realizzato perché avevamo 2 punti alti e abbiamo anche qua 2 punti alti. Per andare avanti possiamo intuire che dobbiamo realizzare il nostro gruppo di punti dentro questo spazio. Saltiamo questo gruppo di punti, entriamo nello spazio con 3 punti alti.
Continuiamo creando i punti alti negli spazi. Dobbiamo concludere esattamente come abbiamo iniziato. Abbiamo iniziato con 2 punti alti, quindi finiamo con 2 punti alti creati dentro questo spazio. Ecco come realizzare il punto granny a pannello. È una lavorazione molto semplice, adatta ai principianti, e con questo punto granny si possono realizzare tantissimi progetti. Ti mostro alcune foto di ispirazione che ho preso da Pinterest. Puoi realizzare dei maglioncini, dei cardigan, ma anche degli accessori, delle borse e tutto ciò che può ispirare la tua fantasia. Puoi anche alternare le righe di colori, come puoi vedere in alcune foto. Non ti resta che provare. Se ti è stato utile questo video tutorial, lasciami un mi piace e spero di vederti nel prossimo video.